La vita è bella. La vita è bella. Il candume dei rivoli sfumati in ciel accarezza quella lastra siderale sopra di noi e gli stormi vidanzano la felicità che è il ciel dà loro, finché l'orizzonte non li inghiotte nell'infinito a noi sconosciuto, ed io rimirarli sotto l'ombra del mio cedro. Vedo quelle nuvole bianche correre appresso a loro e mutar colore al calar del sole, finché quella infinita distesa cerulea non mostra fiera il gran sorriso della Vergine Luna, a cui il mio cuore, altrettanto sorridente, risponde. E immerso in quel teatro di colori irripetibili ricorda che la vita è bella ed è tale la sua bellezza che rende la mia solo una parola che non sa di niente.